Buonasera da Sicilia 24, questi titoli. In un video la raffica di colpi di Kalashnikov contro un'auto rimessa a Sferracavallo, oltre 30 spari in pochi secondi da un uomo sceso da un'auto senza targa. Cresce la paura nel borgo marinaro. Quello che è successo allo Zen è gravissimo, duro il commento del sindaco di Palermo sul divieto imposto dai figli di un pregiudicato di allestire il mercatino rionale in segno di lutto nel giorno dei funerali del padre. Catania, 2 minorenni sono stati fermati dalla Digos mentre armati di pistola minacciavano coetanei per farsi consegnare 20 euro, sequestrate armi e coltello. I ragazzi sono stati trasferiti in un centro di prima accoglienza. Totò Cuffaro, accusato di 2 episodi di corruzione nella sanità, chiede di patteggiare l'ex presidente della regione, offre un risarcimento e si dice disposto a scontare la pena ai servizi sociali. Il focolaio su una nave da crociera nell'Atlantico accende i riflettori sul contagio da antivirus, 3 morti e un caso isolato su un'isola remota. Gli esperti rassicurano basso il rischio di pandemia. Avanzano i lavori nei 4 lotti dell'autostrada Catania-Ragusa, resta il nodo dei ritardi nei cantieri del tratto centrale. ANAS conferma l'obiettivo di completare l'opera entro il 2028. Calcio Serie C, dal test con l'Inter Under 23 arrivano segnali incoraggianti, 4 gol e 3 attaccanti diversi a segno. Rolfini in campo dopo la frattura al piede, intanto prosegue il ritiro a Veronello. Ben trovati, colpi di mitra contro l'auto rimessa a Sferracavallo. Siamo nel palermitano. Gli inquirenti hanno acquisito il filmato dell'agguato e ve lo mostriamo in questo servizio. Un uomo scende da una Fiat 500 senza targa e fa fuoco scaricando 30 colpi. Intanto cresce la paura nella borgata marinara alle porte di Palermo. Marco Gullà. C'è un video ripreso da una telecamera di sicurezza e ora in possesso degli inquirenti a spiegare la sparatoria di Sferracavallo, una delle prime avvenute a colpi di Kalashnikov. Nel video, in mano agli inquirenti, come vediamo, un uomo arriva a bordo di un'utilitaria e parcheggia nei pressi di un'auto rimessa e poi fa fuoco. È la sera di giovedì 9 aprile 2026, intorno alle 23:30. 2 secondi netti, poi la fuga. È una delle intimidazioni nel quartiere Sferracavallo, quella di un mese fa. L'uomo, sceso dall'auto, ha esploso una raffica di colpi contro una rimessa di auto, colpendo il cancello, diverse vetture e la guardiola dei custodi. 2 settimane dopo colpiranno con le stesse modalità il ristorante al Brigantino. Le indagini condotte dai carabinieri collegano questi episodi anche agli avvertimenti ai danni delle attività commerciali. Bottiglie contenenti liquido infiammabile sono state rinvenute davanti a noti esercizi pubblici della zona. Per chi indaga potrebbe trattarsi di un'unica regia criminale. Intanto nella borgata marinara alle porte di Palermo c'è un clima di ansia e paura, ma al contempo anche di ribellione. La politica intanto credo che si debba scusare con la comunità di Sferracavallo, perché non è possibile che questi episodi vengano ripetuti dopo qualche mese come se nulla fosse accaduto. Ed è chiaro che bisogna avviare un iter, una collaborazione tra tutte le istituzioni. La colpa è solamente nostra, perché abbiamo sempre taciuto. Non ci siamo mai espressi o lottare contro questa chiamata mafia, perché non è mafia, questa è malvagità. E restiamo a Palermo. Quello che è successo allo Zen è gravissimo, è duro il commento del sindaco Roberto Lagalla su quanto accaduto nel quartiere Zen proprio ieri, con l'imposizione di non fare allestire gli stand del mercatino rionale per permettere il funerale di un pregiudicato mafioso. Il servizio. I palloncini in aria, i fuochi d'artificio e poi un'imposizione mafiosa. Qui oggi non si farà il mercatino, ci sono i funerali di mio padre. Siamo allo Zen, la famiglia di un soggetto già imputato per reati mafiosi ha scritto sui social che non si sarebbero tenuti i mercati e di far arrivare il messaggio a tutti, perché ci sarebbe stato il funerale del padre. Oltre al divieto di montare i gazebo e le bancarelle richiesto dalla figlia del defunto, le immagini pubblicate su Facebook mostrano la bara di Carmelo Barone e i messaggi d'affetto inviati dal carcere Pagliarelli. Gravissimo, ma non sorprendente se si conosce una
psicologia che è propria di gruppi violenti, facinorosi, mafiosi, quello di segnare una loro presenza sul territorio quando il lavoro delle istituzioni, soprattutto in alcune aree della città, comincia ad essere presente e coinvolgente. Allo Zen oggi nessuno vuole parlare dell'accaduto, c'è un muro di omertà che in pochi nel quartiere vogliono abbattere. Siamo stanchi di finire sempre in prima pagina per colpa di alcuni, ci dice una signora che però non vuole essere ripresa per timore di ritorsioni. Adesso ci spostiamo a Catania. Abbiamo raccolto lo sfogo del padre di una ragazza picchiata con un pugno in faccia in una discoteca della città. Ha riportato una frattura del naso, una prognosi di 40 giorni. Aveva litigato con un ragazzo, ma, dice il padre, nessuno ha visto niente. Lorena Dolci. Quando mia figlia mi chiama alle 4 del mattino dicendomi papà perdo sangue perché mi hanno dato un pugno in faccia, per me rimane una tragedia. La telefonata che nessun genitore vorrebbe ricevere a Mario Savasta è arrivata il 18 aprile scorso. Un sabato sera che la figlia Valeria, 32 anni, nome di fantasia, vuole passare in discoteca. Il locale si trova in via Alfonsetti, la movida della stazione di Catania. Alle 4 del mattino una delle sue amiche si sente male. Lei prova a rianimarla. Agitata chiede una bottiglietta d'acqua a un ragazzo di colore. Addirittura questo tizio aveva già provato, quando c'è stato questo alterco, dammi la bottiglietta o meno, a inveire, a cercare di afferrare mia figlia, e in quel caso sono intervenuti i buttafuori del locale, che però, per quanto il nome sia Buttafuori, non lo hanno cacciato. E così, quando Valeria esce per andare a prendere la sua auto, l'extracomunitario la sta aspettando al varco e le sferra un pugno in pieno volto. Gli ha fratturato il naso in più punti, una frattura scomposta con deviazione del setto nasale. Valeria è stata operata, non si escludono altri interventi, 40 giorni di prognosi. Ovviamente tremendamente scossa, in qualche modo ha difficoltà anche a uscire, a andare fuori, perché ovviamente in viso è una sagoma. Nonostante lo shock, Valeria presenta denuncia ai carabinieri, fornisce l'identikit dell'aggressore individuato sui social, lo riconosce anche nelle foto segnaletiche, ma aspetta ancora un provvedimento. Rabbia perché vede che lei confidava molto nelle istituzioni, ma vorrebbe che si facesse giustizia. Noi restiamo a Catania, dove sono stati arrestati 2 minorenni che avevano minacciato con una pistola e rubato 20 euro a un coetaneo in compagnia di amici in Corso dei Martiri. Giusy Lazzara. Gioventù violenta a Catania. 2 minorenni minacciano con una pistola e rubano 20 euro a un coetaneo in compagnia di amici in Corso dei Martiri. I 2 ragazzi non si erano accorti che in quel momento passavano di lì poliziotti della Digos impegnati nel controllo del territorio. E così gli agenti li hanno bloccati mentre stavano ancora minacciando le vittime. Poco prima, infatti, si erano avvicinati ad altri giovani. Uno dei 2 aveva una pistola ben visibile sotto la maglietta, mentre l'altro teneva in tasca facendo finta di essere armato. Uno dei ragazzi minacciati, impaurito, aveva consegnato 20 euro, tutto quello che aveva in tasca. I poliziotti della Digos hanno sequestrato anche 2 pistole senza tappo rosso e un coltello. Prima in questura, poi i 2 minorenni sono stati trasferiti in un centro di prima accoglienza. Cambiamo pagina, chiede di patteggiare l'ex presidente della regione Totò Cuffaro, ricordiamo accusato di 2 episodi di corruzione, offre un risarcimento e si dice disposto a scontare la pena ai servizi sociali. D'accordo alla procura, il giudice deciderà fra una settimana. Manlio Viola. Sarà il giudice dell'udienza preliminare, Ermelinda Marfia, a decidere fra una settimana esatta, venerdì prossimo, il destino giudiziario di Totò Cuffaro. Gli avvocati difensori dell'ex governatore hanno depositato a sorpresa una richiesta di patteggiamento per le accuse di corruzione per aver manipolato un concorso per la stabilizzazione di personale precario all'ospedale Villa Sofia Cervello ed essere intervenuto in una gara dell'ASP di Siracusa. Gli avvocati Giovanni Di Benedetto e Marcello Montalbano hanno presentato l'istanza di patteggiamento che parte da una ammissione
assunzione di colpa e propone una pena di 3 anni, ma chiedendo che venga scontata con lavori socialmente utili sostitutivi della carcerazione e scomputando i 5 mesi di arresti domiciliari fino ad ora scontati dall'avvio dell'inchiesta. Cuffaro risarcirà anche l'ospedale Villa Sofia e l'ASP di Siracusa con 7.500 euro ciascuno. La procura si è detta favorevole al patteggiamento in questi termini. L'ultima parola la dirà il giudice proprio fra una settimana. La procura ha invece avanzato richiesta di rinvio a giudizio per tutti gli altri imputati. Si tratta dell'ex direttore generale dell'ospedale Roberto Colletti, di Antonio Iacono, primario del Trauma Center dello stesso ospedale, l'ex storico segretario del governatore Vito Raso, tutti accusati di corruzione per il medesimo episodio. Devono rispondere invece di aver manipolato una gara dell'ASP di Siracusa Mauro Marchese e Marco Dammone della Dusman, Roberto Spotti, legale rappresentante della società, Ferdinando Aiello e l'imprenditore di Belmonte Mezzagno Sergio Mazzola della Euroservice, accusati di traffico di influenze. L'udienza per loro continuerà lunedì e mercoledì e la decisione arriverà sempre venerdì insieme a quella su Cuffaro. A Agrigento un uomo è stato denunciato dalla polizia locale perché sorpreso a svolgere abusivamente attività di informatore turistico e parcheggiatore nella Valle dei Templi. Secondo gli agenti si spacciava per dipendente del parco archeologico usando un badge falso e un cappellino con la scritta Ufficio Informazioni. Sequestrati il tesserino contraffatto e 50 euro in contanti. E parliamo dell'antavirus. Inizia a preoccupare? Insomma ci spiega che cosa è e se abbiamo motivo di preoccuparci il professore Nunnari, infettivologo dell'ospedale Garibaldinesima di Catania. Desiree Ferlito. L'allarme antivirus inizia a preoccupare. Un nuovo caso su un'isola nell'Atlantico meridionale. Non si tratta però di un passeggero della nave da crociera olandese dove si è sviluppato il focolaio che ha portato alla morte di 3 persone. Abbiamo chiesto al professor Nunnari, infettivologo dell'ospedale Garibaldinesima, cosa è e come si trasmette. Nei casi gravi dà un interessamento cardiopolmonare, un edema polmonare importante, un distress respiratorio acuto con una mortalità elevata, 39, 30, 50% in base agli studi. Dobbiamo preoccuparci? L'Organizzazione Mondiale della Sanità dice al momento che il rischio globale è basso. Detto questo bisogna stare molto attenti perché ci sono stati 29 soggetti che erano sulla nave da crociera che hanno lasciato la nave anzitempo e a quel momento non si sapeva del virus e quindi sono tornati nei loro paesi, quindi prendendo voli anche di linea. L'OMS al momento sta facendo il tracciamento di tutti i contatti. Febbre, dolori muscolari, mal di testa, questi i sintomi iniziali, fino alla fase acuta, poi una fase gastrointestinale con vomito e diarrea, fino alle forme più gravi. Ma sappiamo con quanta rapidità si può trasmettere questo virus? Per contatti molto stretti e molto ravvicinati tramite saliva o goccioline di saliva oppure contatti diretti può passare velocemente da una persona all'altra, poi c'è il tempo per manifestare i sintomi. Colpisce tutti a prescindere dall'età ed ha una mortalità elevata a qualsiasi età. Intanto si parla già di un vaccino pronto forse tra 10 mesi, mentre l'immunologo premio Nobel Weizmann rassicura che non ci sarà una pandemia. E adesso ci fermiamo, c'è una pausa, torniamo tra poco, andremo a vedere a che punto sono i lavori su quella che sarà un'autostrada molto importante, ovvero la Catania-Ragusa. Tra poco. Seconda parte di Sicilia 24, quasi 3 anni dall'avvio dei lavori per la nuova autostrada Catania-Ragusa che si sviluppa per 69 km lungo il tracciato della cosiddetta Ragusana. ANAS fa il punto sullo stato dei cantieri. Veronica Barbarino. È una delle opere più attese nella Sicilia sud-orientale, l'autostrada Ragusa-Catania, che si sviluppa lungo il tracciato della cosiddetta Ragusana, è oggi un labirinto di cantieri aperti, diviso in 4 lotti fondamentali per liberare un territorio produttivo ancora prigioniero di strade inadeguate. Ma quanto manca per colmare quel gap che frena, secondo molte associazioni di categoria, l'economia e la sicurezza del territorio ragusano? ANAS fa il punto.
Partendo dalle porte di Ragusa, nell'8-1 il paesaggio sta cambiando. I lavori sfiorano il 30% e avanzano nel segno della sostenibilità. È un cantiere infatti green, dove i materiali di scavo vengono riutilizzati per dare forma alla nuova strada. Nel tratto tra Chiaramonte e Licodia Eubea, nell'8-2 invece, i lavori sfiorano il 45%. Su 7 cavalcavia previsti, 5 risultano già varati, mentre gli altri 2 sono in fase di completamento. ANAS e l'impresa esecutrice stanno anche valutando soluzioni di bypass per consentire l'apertura progressiva di tratti già completati. Ma non mancano le note dolenti. Nell'8-3 il cronoprogramma è a rischio a causa di rallentamenti organizzativi con la nuova impresa incaricata. Infine, in territorio di Francofonte, nell'8-4 i lavori corrono al 40%. Si scava per una nuova galleria e si lavora ai grandi viadotti ed entro maggio i residenti godranno di una nuova viabilità secondaria nella zona di Lentini che alleggerirà i disagi locali. Una velocità dunque che non è la stessa per tutti e vede con moderato ottimismo la conclusione ufficiale dei lavori prevista entro il 2028. In un bene confiscato alla mafia, studenti e istituzioni insieme per una raccolta solidale di arance poi destinate alla Caritas. È stata una giornata all'insegna della legalità e dell'impegno civile. Sentiamo. Un agrumeto confiscato alla mafia, le piccole mani dei bambini impegnati nella raccolta delle arance, un terreno che torna a produrre per il bene e una giornata simbolo di riscatto e solidarietà. È successo a Catania, in contrada Iungetto, dove questa mattina centinaia di alunni delle scuole elementari e i ragazzi dell'istituto alberghiero Wojtyla di Catania hanno partecipato ad una raccolta solidale nell'area, un tempo della criminalità organizzata e oggi affidata alla cooperativa Beppe Montana Libera Terra. Proprio per trasmettere un messaggio forte che è quello di restituzione alla collettività, quindi restituzione sociale di un qualcosa che era stato sottratto dalla criminalità organizzata. Questo cosa significa? Che il bene confiscato alla mafia può dare occupazione, può avere una nuova vita. I frutti saranno destinati alla Caritas e ad alcune parrocchie cittadine. Questo è il senso vero della memoria, cioè la trasformazione e la restituzione alla società, alla collettività di questi posti, ed è la cosa più bella, perché vuol dire che siamo stati tutti dalla stessa parte. Un gesto semplice ma dal forte valore educativo e civile. Pensate che in questo momento ci sono ben 1332 soggetti gestori che gestiscono quindi i beni confiscati diversi, quindi non c'è solo Libera, e questo per noi è la soddisfazione più grande. All'iniziativa hanno partecipato anche il sindaco di Catania Trantino, i rappresentanti delle istituzioni civili e religiose e il presidente del Tribunale per i minorenni Roberto Di Bella. A dimostrazione che questa città si sta risvegliando e sta cominciando anche ad attivare percorsi virtuosi. Ci fermiamo ancora, c'è un'altra pausa e poi rientreremo con il calcio e ci occuperemo del Catania ancora in ritiro. Siamo al calcio, un bel risultato, un buon risultato, quello del Catania in amichevole contro l'Inter Under 23 e certamente anche la possibilità per notare molti miglioramenti, soprattutto per la condizione della squadra. Sentiamo il servizio di Marco Carli. Le buone notizie e le chiavi di lettura future che arrivano dall'amichevole con l'Inter Under 23. Le prime due novità positive sono chiare e visibili. 4 gol, solo uno subito, con ben 3 attaccanti a segno: Ciscerelli, Forte, segnalato già in grande crescita, e Rolfini. Ecco proprio l'ex Vicenza e l'altra nota lietissima: pochi minuti in campo che al di là del gol raccontano della guarigione della frattura al piede. Ovviamente bisogna ritrovare la forma partita. Per il resto Dini ed Ausilio avrebbero potuto giocare, ma a livello precauzionale dopo acciacchi da trauma è stato preferito tenerli pronti per il prossimo test di domenica. Donnarumma, Casasola e Miceli sono ancora in fase di recupero e gli ultimi giorni di ritiro serviranno, secondo i programmi, per fare ulteriori progressi. Vale lo stesso per Allegretto, che dopo un periodo in cui è finito nel dimenticatoio, con Viali soprattutto, ha giocato 90 minuti nell'ultima di Bergamo. L'obiettivo generale è, ad eccezione di Corbari, avere tutto l'organico a disposizione per la ripresa dei lavori in casa a partire dal 13 maggio. Sotto l'aspetto tattico, evidente conferma del 3-4-2-1, i principi sono noti e conosciuti. Se poi, come
come successo con l'Inter Under 23 si riesce a migliorare le percentuali in zona gol, Toscano potrà guardare i playoff con ancora maggior convinzione. Qualità là davanti e solidità dietro, l'equilibrio che serve per gli spareggi. Oltre al recupero degli infortunati e alla miglior forma fisica, a Veronello si insegue proprio questo obiettivo. È tutto, il telegiornale finisce qui, grazie per averci seguito, buona serata.